Mamma, I have a dream. Sì? Ho un sogno, mamma, un sogno. Cosa non hai dormito bene stanotte, Gio? Io ho un sogno, devo cambiare il mondo, change the world. Dopo l'università, quando mi lavoro, io sponderò sui giornali, farò la storia, mamma, magistrato modello. Sì, gioia mia, stai con i piedi per terra, stai. E poi tu vediamo, vediamo, vediamo. E' tranquillo. Salumiera? Sì, per il signore. Un panino, salame, provola. Subito. Stai arrivando, signora. Sì, perché? Sì, sì, sì. Tutti è bui. Tutti è andato coraggio. 20 anni fa ho fatto rinascere figlio, secondo i nostri progetti esegni, a lavare i scoli e a ammazzare giulia sei troppo stanca? ancora dopo 5 anni ripeto sempre la stessa cosa ripassate ripassate grazie un bel ponte Ssshh! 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 Bravo! Ssshh! Se vuoi fare giù con il mio compagno voglio ripropasare di storia Allora ti ha studiato il centro umano? Eh, scusate! Non lo stavo proprio dentro Chiamo io! Vengo io! Carolina Come nel cuore della mia Allora, Carolina Pedagogia Ehm... Interestabilità di Maritana Provene ragazze Voi quest'anno Io lo so Avete rilasciato le scinti umane Io lo so Per dare spazio ad altre materie Ma io vi farò cadere Io vi farò cadere Non è un'interna Ragazze Vedrete Passiamo alla filosofia Vediamo Proffi Io mi explico Io pure E' stato a posto Proffi E non si può E questo E non si può Ma è il 7 giugno Ma è il 7 giugno Non è bravo Un'interazione di scelte Un'interazione della fisica Un'interazione di scelte Ma hai visto quelli che ho pubblicato nel blog? Ma non ce la posso arrivare Ma sono andato il cuore Quindi lo so che stiamo arrivando in quest'altra È la nuova lezione È di filosofia Caleca Visto che qui Non hai un penino Nel vostro portacolodio Non gli basta capire di quello L'altro Io mi conoscivi Per questo non posso Va bene Niente Niente Realmente sono molto amareggiata Ragazze Veramente E cosa devo spiegare? Dite Grazie a me questa azione Che mi fa male lanta Allora Vediamo Posso andare a mangi? Vai Buongiorno ragazze Che siete dolci e penere Allora Interroghiamo Allora c'è qualcuno che si giustifica? Io prof Io prof Ragazzi però Cioè Vi siete giustificate tutte tranne Flavia Non è che può essere questa cosa Siamo al quinto ragazze Ma siete comunque dolci e carine Ragazze Ci siamo È arrivato il grande giorno Ragazzi È sabato Cioè Noi siamo usciti apposto per studiare Ma siamo delle studentesse moderne Quindi Se facciamo così proprio è sicuro che qua siamo noi Valente Le generazioni sono passate Passiamo No La rama è che stanno con 60 Passiamo Da come scende un po' E 60 Non fa paura A 59 Faura Pura Calore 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 Il ripasso ci stagia all'orrivo Calore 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 Dove sta? Allora chiamiamolo... Webby, quando state? Cosa? In piscina? Ma... ma come è possibile? Eh ma gente, il 17 giugno, ci sono i saldi! No, ma... chi c'è? Ma state aiutando le persone che mi stanno aiutando tutti! Stessa storia, stesso posto, stesso bar Stessa gente che viene dentro, consuma, poi va Non lo so, che faccio qui? Esco un po', e vedo i fari dell'auto che mi Guardano e sembrano chiedergli che cerchiamo noi Gli anni d'oro del grande real Gli anni di Happy Days e di Laval Gli anni delle immense compagnie Gli anni in motorino sempre in due Gli anni di che belli erano i film Gli anni dei Roy Rogers come Jeeps Gli anni di qualsiasi cosa fai Gli anni del tranquillo Siamo qui noi Siamo qui noi Siamo qui noi My one solution is my queen, cause she's this strong, yeah She is always in my corner, right there when I wanna All these other girls are tempting, but I'm emptied in your butt And they say, do you need me? Do you think I'm pretending to make you feel like she dead? I'm like, no, that's really cause, oh, I think that I found myself a cheerleader She is always right there when I need her Oh, I think that I found myself a cheerleader She is always right there when I need her She looks like I'm a doll She rins my wishes like a G in a bottle Yeah, yeah, cause I'm always her own love And I got the magic wand All these other girls are tempting, but I'm empty in your butt And they say, do you need me? Do you think I'm pretending to make you feel like she dead? I'm like, no, that's really cause, oh, I think that I found myself a cheerleader She is always right there when I need her Oh, I think that I found myself a cheerleader She is always right there when I need her Baila tu cuerpo, alegría, Macarena Baila tu cuerpo, alegría, Macarena Buon viaggio, che sia un'andata o un ritorno Che sia una vita o solo un giorno Che sia per sempre un secondo L'incanto sarà godersi un po' la strada Amore mio comunque vada Fai le valigie e chiudi le luci di casa Coraggio, lasciare tutto indietro e andare Partire per ricominciare Che non c'è niente di più vero di un miraggio E per quanta strada ancora c'è da fare Amerai il finale Che ha detto che tutto quello che cerchiamo Non è sul palmo di una mano E che le stelle puoi guardare Siamo qui all'aeroporto di Praga Per andare a Roma Giuliana, ti sei diversa da questa gita? Sei sei Giuliana Sei sei No, non ho sentito bene Sei sei Giusto, deve essere caricone Sei sei Sono you Rimani Dunque di polizia Mais E' un pianoforte sulla spalla. Come i pini di Roma, la vita non li spezzano, questa notte è ancora nostra. Ma come fanno le segretarie con gli occhiali a farsi sposare dagli avvocati? Le bombe delle sei non fanno male, è solo il giorno che muore. Gli esami sono vicini e tu sei troppo lontana dalla mia stanza. Tuo padre sembra Dante e tuo fratello Ariosto, stasera al solito posto la luna sembra strana. Sarà che non ti vedo da una settimana. Maturità t'avessi preso prima, le mie mani sul tuo seno. E' fitto del tuo mistero, e il tuo peccato originale come i tuoi calzoni americani. Non fermare, ti prego le mie mani, sulle tue cosce tese. Chiuse come le chiese, quando ti vuoi confessare. Notte prima degli esami, notte di polizia. Per quello che vale, non è mai troppo tardi, o nel mio caso troppo presto. Per essere quello che vuoi essere. Non c'è limite di tempo, comincia quando vuoi. Puoi cambiare o rimanere come sei. Non esiste una regola in questo. Possiamo vivere ogni cosa al meglio o al peggio. Spero che tu viva tutto al meglio. Spero che tu possa vedere cose sorprendenti. Spero che tu possa avere emozioni sempre nuove. Spero che tu possa incontrare gente con punti di vista diversi. Spero che tu possa essere orgogliosa della tua vita. E se ti accorgi di non esserlo, spero che tu trovi la forza di ricominciare da zero. C'è Всё è mobile. Ci sento le luci qui sul palco, ma quanti amici intorno, che viene voglia di campare. Forse cambiati, certo un po' diversi, ma con la voglia ancora di cambiare Se l'amore è amore, se l'amore è amore Se l'amore è amore Se l'amore è amore Se l'amore è amore